Cari amici, vi farò alcuni esempi su come tagliare un salame. Qui c'ho un paio di salami, questo è un po' più maturo e non è ancora arrivato, questo qui invece è già arrivato. Sentite, noi non vogliamo andare a mangiare anche le muffe che ci sono servite per la corretta maturazione, per il sapore, Noi vogliamo mangiare il salame e non andarlo a inquinare, tra virgolette, o a infettare la fetta. Allora non andremo a tagliare delle fette in questa maniera sulla buccia, no, perché se no cerco di spiegarlo bene, andremo a sporcare, diciamo, la parte del salame, quella buona, profumata, che gli sono arrivati tutti quanti i sapori. Noi vogliamo mangiare la parte pura, buona. Allora, non prendiamo questo coltello grande, prendiamo un cutter, un piccolo coltellino, non facciamo altro, mettiamo caso, siamo in due, vogliamo fare un assaggio, io cosa faccio? Vado a fare una linea qui sopra, vado a tagliare di qua, lo sbuccio e gli vado a levare questo pezzetto, questo qui è un caso, è un esempio, questo pezzetto che è qui. Allora a questo punto prenderò il coltello grande e comincerò di traverso. Ma perché di traverso? Prima di tutto per un discorso estetico, perché le fette sono più belline, e poi perché viene un po' più grande la fetta, no? Se no sono fettine piccine. Invece solitamente il consiglio che danno, diciamo, i maestri salumieri, macellai, di andare di traverso, ok? Tan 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 tan, e faremo delle belle fette di traverso. Arriveremo ovviamente fino a questa parte qui, per la parte, diciamo, che voi avete sbucciato bene, ok? In maniera che non andiamo a inquinare con le muffe, le pellicine, tutta questa roba qui, andiamo a inquinare la nostra fetta. La nostra fetta sarà pura perché noi vogliamo sentire il sapore buono del salame, non la parte questa che ci è servita per la maturazione. Ok, arrivati qua, nel senso, io lo voglio conservare. Andiamo a vedere insieme il taglio. Ok. E si fa così. Allora, direzioniamo già una fetta a 45. Poi, guardate, facciamo un taglietto così e andiamo così. Guardate la semplicità. Quando arriviamo al taglietto così, continuiamo là. E questo qui, vedete come il chicco pressa poco, come un chicco di riso, e così di traverso, perché la fetta sarà più bella, la muffa rimarrà qui, non ce la porteremo dietro. Benissimo, io vi dico cosa faccio io per conservarlo. Semplicemente non faccio altro che prendere un pochino di olio, lo spargo sulla parte questa iniziale e ci vado a mettere un pochino di pepe sopra. Poi, se ha bisogno di andare un pochino avanti con la maturazione, lo riappendo, ok? Se no, semplicemente, se io magari il giorno dopo devo andarla a mangiare, non faccio altro che prendere un canovaccio, ce lo avvolgo sopra e lo metto in frigorifero nella parte sotto, diciamo quella delle verdure, o se c'ho una cantina lo ripongo nuovamente in cantina. Ma comunque sia, i primi 2-3 mm, no? Io sono arrivato qua, rifaccio nuovamente il taglio qua giù, lo riapro, benissimo. La prima fetta la vado a togliere, perché la prima fetta, anche se non è, la fate un pochino più fine, non la fate come fetta normale, la tagliate, ha preso l'ossigeno, l'aria, ha ripreso magari le muffe sopra, l'odore del frigorifero, e andate a levarla e magari la date al gatto, come si dice. Va bene? Allora, è importante, poi vi farò vedere il taglio, vi farò un video del taglio, ma io penso che insomma
avete capito, no? Meglio, perché avrà fatto, diciamo così, si sarà un pochino sollevata dalla carne. In questo caso, mettiamo caso questo salame qui che è un po' avanti, un salame che magari è più morbidino, si staccherà meglio. Poi dipende un attimo. Se vedete che non vi viene via perfettamente, ripeto, bagnatelo un pochino, potete anche bagnare magari la parte, mettiamo caso, la parte che utilizzate fin qua e l'altra la lasciate stare. Se certo in una sera sapete che tutto il salame ve lo mangiate, perché magari invitate amici, levate tutta completamente la pelle e cominciate pezzo e via. Poi se vi avanzerà un pezzettino in fondo, come vi ho detto, mettetelo sotto un cencio. E questo qui è il salame, diciamo il taglio. Se io invece lo voglio conservare, cosa faccio? È arrivata a maturazione, no? Questo qui è da maturare, questa è arrivata a maturazione. Io voglio che vada avanti, nel senso non vada avanti la maturazione, voglio conservarlo perfettamente. Non farò altro che, ci sono due tecniche. Una è il famoso cencio che vi ho detto prima, io lo arrotolo in un cencio e lo metto nella parte, quella del salame, quella delle verdure. Ok? Facendo così lui può andare avanti, ok? Maturandosi poco, perché essendo avvolta nel cencio la maturazione non sarà, avete visto Cocò che saltava, diciamo la maturazione sarà un pochino bloccata, perché il cencio gli farà un pochino, diciamo, da cassa armonica per l'umidità. E lo potete tenere quanto tempo? 15 giorni, 15-30 giorni, e lo troverete sempre, diciamo, buono. Magari ogni tanto prendete lo stesso cencio, cambiatelo e riarrotolatelo. Mentre invece il sottovuoto, la macchinetta del sottovuoto, veramente io ne ho viste alcune che costano 30, 40, 50 euro, vi salvate la vita. Prendete il salame, ok, lo mettete nella busta, e lo mettete sottovuoto, così, pari. Dice, ma io magari lo uso 2 volte, benissimo, allora cosa fate? Tagliatelo in 2, fate 2 sottovuoto, in maniera che magari fate un monodose e un'altra monodose. Mi raccomando, quando esce dal sottovuoto, la parte, diciamo questa qui tagliata, levate la prima fetta, ovviamente la prima fetta la togliete dall'altra parte. Molti, non so come mai, tagliano il salame, tutto, lo tagliano e lo mettono sottovuoto, tutto tagliato, ma non si fa, perché il sottovuoto è plastica. La plastica poi cosa farà? Entrerà dentro al poro, diciamo così, del salame. Il salame verrà infettato con la plastica. Allora lasciatelo stare con tutto quanto il budello che ho servito prima per fare la maturazione, per dargli sapore, per tutto quanto. Ci servirà ora nel sottovuoto per fargli da protezione, ok? Benissimo? Lasciatelo così, perché nel frattempo lui, la muffa, dentro al sottovuoto, trasmetterà ancora gli aromi. Tanti lo sciacquano e lo mettono sottovuoto, pensando di fare cosa? Non lo so, lo sciupano, perché la muffa anche sottovuoto trasmetterà ancora dei suoi sapori buoni. Questo è un salame al pecorino, buono, e questo qui è sempre il salame al pecorino, il suo fratello, che sta facendo, diciamo, l'invecchiamento. La stessa cosa, questo qui è per i salumi, diciamo così, è un iter unico da seguire, no? Il taglio di traverso, leviamo il pezzettino di buccia e usiamo il pezzettino, non lo scopriamo tutto. Mentre invece per il taglio della bresaola è una cosa simile. Invece della bresaola possa essere un capocollo, possa essere un qualsiasi altro prodotto con l'involucro. In questo caso farò la stessa cosa, no? Il taglio del pezzettino della bresaola, leverò un pezzettino di, non lo so, 2, 3, 4 centimetri, dipende da quelli che siamo, dipende dalla fame che abbiamo, e taglierò quel pezzettino fino ad arrivare alla membrana. Magari quella membrana lasciatela un po' più lunga, in maniera che poi la attorcigliate e vi farà da tappo. E la stessa cosa, conservatela, non la finite,
diciamo, finite il pezzettino che desiderate, il resto del pezzettino sempre in un cencio nella parte del frigorifero. Facendo così andrà avanti tranquillamente ancora per 10, 15, 20 giorni. Ogni tanto, te l'ho detto, giratela, cambiatela, eventualmente mettetela prima nella carta e poi nel cencio, vi durerà molto. E poi, se no, ci siamo sempre al solito discorso nel sottovuoto. Il sottovuoto non è eterno, ma però vi assicuro che si può conservare senza nessun problema 3, 4, 5, 6 mesi, 7 mesi. Addirittura potete anche usare delle altre soluzioni, che è sottovuoto e nel congelatore. Okay? Facendo così io vi garantisco che il salume si salverà. Certo, se voi sapete di usarlo magari nell'arco di 2 mesi, di 3 mesi, di un mese, non lo fate passare dal congelatore, però magari avete fatto dei cotechini, vi sono avanzati, carta dentro, non lo scartate, lasciatelo così, bello pari pari, un po' di carta assorbente, Scottex, e sottovuoto. Mettete la data, mettetelo in congelatore. Prima di usarlo, un paio di giorni prima, tiratelo fuori dal congelatore, aprite e lasciatelo un pochino all'aria, così lui si riprenderà un attimo, riprenderà, diciamo, i sapori, la morbidezza. Ok? E torniamo, facciamo un passo indietro. Un salame quanto dura sottovuoto? Dura senza problemi, dura 2-3 mesi senza problemi. Poi piano piano anche nel sottovuoto inizierà, capito, a perdere un pochino peso, inizierà, diciamo, un pochino più a restringersi. Ma io ho mangiato, vi assicuro, dei salami che erano stati messi sottovuoto di 4-5 mesi, fantastici. Magari non li mangiate subito, come vi dicevo, apriteli il giorno prima, 2 giorni prima, anche un salame. È uguale la stessa cosa per una bresaola, per un capocollo, per quello che è. Se magari il capocollo è troppo grande, lo tagliate in 2, tac, carta, tac, e sottovuoto. La carta perché gli manterrà un pochino di umido al prodotto e in più gli farà da cassa per la plastica sopra, ok? Si mantiene meglio, con la carta si mantiene meglio, un po' come si fa con il tartufo, no? Che ci si mette la carta, un po' come si fa anche nel frigorifero. Per conservare l'insalata voi mettete nelle scatoline, quelle, diciamo, per il frigorifero, sopra mettete la carta, diciamo, gli farà da assorbente sopra per il freddo, per il caldo, non toccherà, capito, il freddo, ok? Certo, una volta messo sottovuoto, se avete la possibilità anche di metterla in frigorifero, ancora meglio. Non è che lo faccio sottovuoto e lo lascio in giro per la casa, deve essere messo sottovuoto, è in cantina o in frigorifero, non è che me lo lascio in giro, dice tanto è sottovuoto, no, assolutamente, deve stare a una parte, diciamo, fresca. Anzi, addirittura, se voi ne avete tanti di salami sottovuoto, gli farà da cassa, che deve essere messo sottovuoto e lasciarli stare un pochino liberi, che diciamo, circoli un pochino l'aria. Altrimenti fate una barriera, diciamo una stesa, metteteci qualcosa sopra e rimetteteli sopra, ma non li appoggiate tutti quanti uno sopra l'altro, perché sennò si asciugheranno, specialmente la parte che toccherà sotto il vetro del frigorifero, o quello che è, o la parte sopra che toccherà l'altro, non gli farà bene. Allora lasciatelo respirare, ok? E che facciamo? Che dire ora? Per il prosciutto la stessa cosa, no? Noi tagliamo il pezzettino del prosciutto, leviamo una parte di cotica, di grasso, di quello che è, leviamo 2-3 centimetri e andiamo a tagliare i 2-3 centimetri. Poi cosa facciamo? Con le nostre mani prendiamo il grasso del prosciutto e lo diamo anche in cima, ok? Prendiamo il grasso, la sciugna, lo diamo in cima, diciamo, alla parte del prosciutto, prendiamo il cencio e lo mettiamo in frigorifero. Magari è meglio se è un po' di carta e lo mettiamo in frigorifero. Così lo aiuterete ad andare avanti. Poi dopo 2-3 giorni io lo vado a riprendere, levo la prima fetta, rilevo i 2-3 centimetri in cima fra cotenna e la sciugna, lo riaffetto e rifaccio la stessa cosa. Io vi dico qual è la corretta
conservazione. Poi voi potete dirmi, ma io lo uso così, dopo lo rifilo tutto sopra, va bene anche rifilarlo completamente tutto, però sicuramente il grasso del prosciutto lo aiuterà. Il prosciutto o come magari vabbè, come magari altri prodotti. Comunque abbiamo parlato della conservazione, vi ripeto, conservazione sottovuoto o sottovuoto che va avanti un mese, 40 giorni, 20 giorni, 3 mesi, o del congelamento. Ne fate così tanti che nel congelamento magari non importa che siano arieggiati, basta che hanno preso, magari quando sono congelati li girate un pochino, li girate in questo congelatore, li rigirate almeno che tutta la parte congelata venga congelata perfettamente, dopo 48 ore la rigirate e loro vanno avanti, magari dopo 15 giorni gli rifategli questo giro. La tradizione raccomanda di tagliare le fetti grosse come un chicco di pepe, di quelli grossi ovviamente, per regolarvi. Perché questo? Perché gli esperti sono arrivati al punto di dire che la fetta di salame tagliata come il chicco di pepe e a 45 gradi, tagliata come vi dicevo prima, esalta più i sapori. Sicché prendete un chicco di pepe, pressa poco, ora guardate, millimetro più, millimetro meno, sentitelo con le dita e affettate. Non l'affettate grande come se poi avete un coltello, lo misurate come il chicco di pepe, lo affetterete come diciamo la lama del coltello. Comunque questa è una nozione importante. Fate anche bella figura, fate se avete degli invitati a casa, insomma, vedrete che oltre a fare il salume sapete anche gestirvelo nel dopo. Sto cercando di trasmettere questa mia passione a tutti quanti, mi sto impegnando. Voi fate la gentilezza, detta proprio così, di segnarvi al mio canale, di mettermi il like, di commentare, di dire dove siete, da dove mi state seguendo, da darmi dei consigli, da dirmi magari cosa vorreste vedere. Facendo così ci aiutiamo tutti e due. Per me è importante darvi una mano, ma è importante che voi mi date una mano nel seguirmi nel canale, mettermi il like e la campanellina. Spero che vi sia piaciuto questo video, a presto per altri consigli utili. A bientôt.